Foglia! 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 Fatti inseguire, tolwri lei fatti inseguire. Daga! Dai Daga! Dai Daga! Fofo, non me lo toccare! Vado io, vado io! Non va niente! Non me lo toccare! Fofo! Siiii! Te lo fanno curare! Fai il guardiano in me! Mamma mia! Ma hai fatto il guardiano a tutti! C'è comunque male!